Volta la carta. Sulla collina c'è un campo di fiori dove passeggia la donna di cuori. A piedi nudi, su un vellutato tappeto, racconta ai papaveri il suo gioco segreto. Poi pesca una carta in modo casuale e dà inizio a un viaggio davvero speciale. La donna di cuori ti invita a giocare. Volta la carta ed eccoci al mare. Dall'acqua sbuca, come un germoglio, una bambina sopra uno scoglio. Sussurra ai pesci senza parole, sorride ai granchi che prendono il sole. E come fluttuanti ballerine, danzano in acqua le alghe marine. La bimba vestita da marinaretto, volta la carta. E c'è Cappuccetto. Questa storia, a tutti nota, parla di un lupo a pancia vuota, di una nonna un po' malata e una nipote assai sbadata, bocconcino appetitoso per chiunque sia goloso. In più c'è un riccio di passaggio che improvvisa un salvataggio per proteggere la bambina, volta la carta, e c'è una regina. Il suo regno è abitato solo da stelle, amiche fidate e splendide ancelle. È qui che volano leggeri tutti i nostri desideri e tornano a noi come talenti trasportati da stelle cadenti. Se hai un desiderio, invialo alle stelle. Volta la carta e ci sono le gemelle, le graziose sorelline, ormai quasi signorine. Abbracciate stanno strette come nell'orologio le lancette. Calze a righe, grandi cuori abbinati in due colori. Un po' diverse, così uguali, un solo cuore con due ali. Per finire il ritornello, volta la carta e compare un cappello. Una ragazza vende fiori per festeggiare nuovi amori e con grazia e cortesia regala a tutti una poesia. Perché il dono sia perfetto, confeziona un bel mazzetto e per le persone fantasiose un bel cilindro con le rose. Per te qualche petalo di buona fortuna, volta la carta e vai sulla luna. In sogno stretta al suo coniglio volante, una bimba vola distante e come una falena abbagliata dalla luna piena, attraversa in un momento tutto il firmamento. E per illuminare la terra d'amore, disegna sulla luna un gran bel cuore. Se vuoi continuare a sognare, volta la carta e c'è un alveare. Sotto un albero di mele, tante api fanno il miele e per la loro regina una merenda speciale con polline fresco e pappa reale. La più bella del reame, coccolata dal suo sciame, col suo ronzio melodioso rende il giorno più brioso. L'ape regina rientra al castello, volta la carta e vola un ombrello. Come una piccola mongolfiera si alza in volo leggera e come un piccolo disco volante il vento lo trascina poi distante. Pioggia fitta e nuvoloni, su nel cielo lampi e tuoni. La bambina riprende il suo ombrello e lo usa come un grande cappello. Scappa via dalla tempesta, volta la carta e c'è aria di festa. Ecco qua la festeggiata, tutta bella infiocchettata, con un grazioso vestitino ricamato col nastrino. Dappertutto palloncini e deliziosi pasticcini, e se la vista non mi inganna, una torta con la panna. Ma dov'è il clown con la parrucca? Volta la carta e ops, c'è una zucca. Una dolce contadina sta aspettando una fatina per vedere la sua zucca trasformata in una scintillante carrozza dorata. E chissà se la madrina per il ballo le darà delle scarpette di cristallo. Sarà grandiosa la sua notte, ma solo fino a mezzanotte. Cogli l'attimo che il tempo vola, volta la carta, ed è il primo giorno di scuola. Con la cartella tutta nuova, l'entusiasmo si rinnova,
Una graziosa scolaretta è già lì da un po' che aspetta, col vestitino suo più bello e le codine col cappello. Ecco arrivano gli amici e siamo tutti più felici. Arriva anche la maestra, volta la carta e c'è una finestra. Sul davanzale, seduta, c'è una fanciulla che guarda nel vuoto senza far nulla. Sul muro si arrampicano verdi fuscelli che vanno a intrecciarsi ai suoi lunghi capelli. Col cuore disciolto come un pezzo di burro, attende eccitata il suo principe azzurro. Prima che arrivi il calar della sera, volta la carta ed è primavera. All'aria aperta si stende il bucato, seguendo le regole di buon vicinato. Una bambina senza scarpette ha appeso al filo le sue calzette. Così muovendo le due mollette, le calze diventano marionette. La bimba e l'orsetto fanno il teatrino. Volta la carta e compare un gattino. È un gatto randagio che miagola adagio, è in cerca di un tetto e soprattutto di affetto. Finalmente una sera il suo desiderio si avvera e per caso in una stradina incontra la sua nuova padroncina. Ora che il micio non è più solo, volta la carta ed eccoci al polo. Sotto un albero rotondo, con la neve sullo sfondo, c'è una bimba infreddolita che vuol fare l'eremita. Una volpe tutta bianca, vedendola un po' stanca, l'accoglie nella sua tana per un'intera settimana. Brr, che freddo! Qui si gela! Volta la carta e voilà una mela! Una fanciulla col cerchietto si è smarrita in un boschetto e proprio come Biancaneve una mela rossa in dono riceve. L'ha appena assaggiata ed è già addormentata. Chissà se dal suo sonno profondo la risveglierà un principe biondo. Se vuoi proseguire il cammino, volta la carta e c'è un topolino. Ha grandi orecchie e sa ascoltare e un cuoricino per amare. È affettuoso come pochi e conosce tanti tanti giochi. Il suo letto è una tazzina, la sua mamma una bambina. Sorride a lei il topolino e l'abbraccia col codino. Emozionata la bambina volta la carta e c'è una fatina. È la fata dei fiori di tutti i colori, ma le margherite son le sue preferite. E ogni mattina fa una ghirlanda di margherite color lavanda. Chi è innamorato ovunque la brama, perché vuol sapere mama o non mama. La dolce fatina interroga i fiori. Volta la carta e ci sono le carte di cuori. La vita è un mazzo di carte dove ognuno fa la sua parte. Con infinite combinazioni e sempre nuove le emozioni. Volta la carta e continua a giocare. C'è un'altra storia da raccontare. Ogni storia felice è una storia d'amore. Continua a giocare e fallo col cuore.